Sottotitoli NEMICI NELL'AREA Siamo in vantaggio, mi sparano! Siamo in vantaggio! Ora siamo in vantaggio! Siamo alleati, non sparare! Mamma verga qui! Siamo in vantaggio! NEMICO! AL CENTRO! Siamo in vantaggio! Personale pronto a scordire copertura! Passiamo terreno, reagite! RADAR PERSONALE NEMICO IN VOLO! Appuntamento! La battaglia! RADAR PERSONALE NEMICO IN VOLO! Hai perso il comando, scordato! RADAR PERSONALE NEMICO IN VOLO! RADAR PERSONALE NEMICO IN VOLO! RADAR PERSONALE NEMICO! RADAR PERSONALE NEMICO IN VOLO! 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 Ha puntato qualcuno! RADAR PERSONALE NEMICO IN VOLO! ımızı in volo! Abbudato qualcuno! Upparate dalle sconfitte. La vittoria arriverà. La vittoria arriverà.